Un simpatico balletto e una divertente scenetta che vedono come protagonista il leggendario Sandokan e la sua amata Marianna. Ma vi starete chiedendo cosa ci faccio in questa scala? Lo sapete? Ebbene perché questo è un balletto e qui alla corrida non abbiamo nulla da invidiare alla scala di Milano perché anche noi abbiamo la scala! E dopo questa cavolata vi lascio con un grande applauso per i Saranno Famosi! Un uomo sa cos'è l'amore Caldo e tenero è l'amore Un uomo sa cos'è l'amore Corre il sangue Nelle pene Grande vento Nella notte calda si alzerà Sandokan, Sandokan Ciavo il sole la forza di da Sandokan, Sandokan Dambi il forza di giorno ogni notte il coraggio verrà Sandokan, Sandokan Ciavo il sole la forza di da Sandokan, Sandokan Dambi il forza di giorno ogni notte il coraggio verrà Sandokan, Sandokan Sandokan, Ciavo il sole la forza di da Sandokan, Sandokan Dambi il forza di giorno ogni notte il coraggio verrà Sandokan, Sandokan Sandokan, Sandokan Salve! Disturbo? Sto cercando la perla La bella di Gabbua E passate di qua Viene Anche tu qua Anche tu qui Eh sì Non dovevi essere a fare quattro salti a Montpice Sì, quattro salti in padella, ma dai Ascoltami Devo cercare le tigre della Malesia Sai dov'è? Passami Ti E mi, e ti, e Tony Ma va che non ti sei niente E ti, e ti, e ti non ti sei niente E ti, e ti, e ti non ti sei niente E ti, e ti, e ti non ti sei niente Passando, cazzo, vi La tigre della Malesia Ti La tigre della Malesia, ti sei, caro Ma finisila, dai Piuttosto Aiutami a cercare la bella Non riesco a trovarla Proviamo Dai Dai Non mi ho visto, Valtteri E là Ti, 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 ti non ti ho visto E avva a casa, vai, a casa Mi sembra di aver sentito qualcuno Che mi stesse cercando Avete idea di chi sia? Stai là per piacere che ti intrighi Io credo che sia il mio amato Sandoka Ma stai in là per piacere? Oh Sandoka Sandoka Oh caro Oh Giulietta Oh Romeo Oh Dosdemona Oh Potenza Oh Prendi Grazie caro Grazie caro Grazie caro Oh Lucia Oh Oh Rienzo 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 Chi si io? Pum Ora questo Vieni L'ho chiamati Oh caro Sto cercando la perla La perla? Si Quale perla? La perla di Labua Di Labua? Si Io la perla di Labua Mannaggia popetta Eccola Si caro Vieni dalla tua perla Oh no Ti posso Vieni Oh mio Sandoka Vieni dalla tua perla Finalmente l'ho trovata Si caro Vieni Ma Vieni Ma Ecco Vieni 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 Ho trovato la perla Ma se togliamo il cagliere Sì Perché La piglia Sono la mia caro Vieni qui Sandoka Una perla di Lene Prendi un amante che è per me Perché un diamante è per me Ciao Ciao Oh Ciao Ciao Via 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 Sandoka Oh Sandoka E mi è normale Non è tale Sandoka Non è tale Oh Sì, sono famosi! Già finito? Grazie, saranno famosi. Sandoga vuol dire qualcosa, no? A posto.